Ciao a tutti, oggi in palestra inizieremo gli orari estivi perché la scuola è finalmente finita e ci dedicheremo solamente agli allenamenti. Tra qualche settimana abbiamo anche una gara, quindi siamo tutti in preparazione. Infatti il video di oggi vi porterò come in un semplice allenamento. Venite, perché sto già andando in allenamento, sono pronta, vestita e è l'ora di andare, è tardissimo. It's just my lion heart, the one you try to tame. You are the hunter tonight I'm right here dodging the light But nobody knows who is the cat, who's the mouse And I'm not gonna stay here to figure it out I'll be on my way I'll be on my way It's just my lion heart The one you try to tame I'll be on my way And I won't try to stay I'll let my lion heart Keep on moving There is no fear to erase All doubts I blow them away Cause I'm the one you can't hold down Now I get my eyes on the crowd And this is why I just know this time I won't wait I'll be on my way I'll be on my way It's just my lion heart The one you try to tame I'll be on my way And I won't try to stay I'll let my lion heart Keep on moving Keep on moving You are the hunter You are the hunter Grazie a tutti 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 C'è un dilemma però Io sono dentro negli spogliatoi E non so dove uscire per entrare in piscina E andare nella parte esterna Cioè vi giuro Non c'è neanche gente quindi Non so dove passare Non c'è in paura here in piscina ho trovato l'entrata giusta. Sono arrivata nella parte esterna e sono qua per trovare una mia amica che adesso vedrò perché l'ho già vistata. Voglio vedere però la sua reazione. Aspettate. Sì, va bene. Bello, raga, cioè è un relax assurdo stare qua. Poi lì c'è la mia amica che però deve fare la bagnina, quindi la lasso un po' da sola, mentre io mi sto prendendo un po' di sole. Noi ci vediamo dopo. Sono ancora qua a prendere il sole, spero minimamente di essermi anche poco abbronzata, però non uscionata. Voi come mi vedete da qua? Già un po' rossino o no? Zero. Vabbè. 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 Vabbè.